Benvenuti! In questo breve video parleremo dei funghi che troviamo in vendita nei supermercati e nei mercati. Scopriremo la differenza tra funghi coltivati e funghi spontanei, capiremo perché la certificazione del micologo è così importante e vedremo alcuni semplici consigli per acquistare, conservare e consumare i funghi in totale sicurezza. Iniziamo! Non sempre ci chiediamo l'origine dei funghi che compriamo, eppure è un aspetto fondamentale. I funghi in vendita hanno regole precise, che servono a garantirne la sicurezza. I funghi coltivati nascono in ambienti controllati. Le aziende seguono rigidi standard igienici e i prodotti sono sottoposti a controlli di sicurezza alimentare. Per questo sono sicuri e affidabili e per la vendita non necessitano di certificazione da parte del micologo. I funghi spontanei sono quelli raccolti direttamente in natura. Per poter essere commercializzati devono essere preventivamente certificati da un micologo del servizio sanitario o privato abilitato. Per una maggiore sicurezza sulla vendita dei funghi spontanei, la legge prevede che chi li vende debba essere in possesso di un'autorizzazione alla vendita, di un patentino rilasciato dopo un esame svolto presso le autorità competenti, che attesta la capacità di riconoscere correttamente le specie fungine commercializzate. Anche il consumatore ha un ruolo attivo. Quando compriamo funghi, verifichiamo se sono coltivati o spontanei e osserviamo sempre l'aspetto. Il colore deve essere naturale, il prodotto integro e fresco. Per i funghi spontanei deve essere sempre presente e visibile la certificazione sanitaria di idoneità rilasciata dal micologo. I funghi freschi confezionati sono generalmente i funghi coltivati e l'etichetta è la prima garanzia di sicurezza. Deve sempre riportare il nome scientifico della specie, il produttore, il numero di lotto e la data di confezionamento. Solo così possiamo sapere cosa stiamo acquistando e avere la certezza della tracciabilità. La cottura è fondamentale. I funghi commestibili spontanei, se consumati crudi, possono provocare disturbi a causa di una tossicità naturale presente in molte specie. Cuocerli ne elimina la tossicità, riduce i rischi microbiologici, ne migliora la digeribilità, li rende sicuri al consumo. In ogni caso, è sempre sconsigliato il consumo ai bambini. I funghi sono molto delicati. Dopo l'acquisto vanno conservati in frigorifero e consumati entro pochi giorni. È bene non lavarli troppo in anticipo e non lasciarli a temperatura ambiente per preservarne la qualità. I funghi sono molto versatili in cucina. Possiamo usarli per arricchire risotti, paste, zuppe o come semplice contorno. La cottura non solo esalta l'aroma, ma li rende anche più digeribili e favorisce la disponibilità di alcune sostanze nutritive. Una porzione adeguata per un pasto è intorno agli 80-100 grammi freschi, quantità che si integra bene in una dieta equilibrata. Rispettare i funghi significa rispettare la natura e la nostra sicurezza. Scegliere funghi sicuri significa portare in tavola gusto, qualità e salute. Buona scelta e buon appetito!